Che c'è? Che c'è? Che c'è? Hai sentito questo davanti? Che c'è? Amore Ma che si dice così? Ehi, che sono queste parole? È perché sei in te a lei Sei in te, sei Non si dicono queste parole Oh, lascia quegli ellocchitti che li sporchi No Come si chiama? Come si chiama? Ecco qui Ecco chi Chi è? Michael, dove sta? Eh? Samuel Guarda, sai che lo stia? Dice a mamma che ti fa la sorellina Diccelo Samuel, dici a mamma Dico Ehi Ma Michael Dammi sti pupazzi Che mi vengono